I consiglieri comunali di Agrigento, Zicari, Amel e Bongiovì hanno avuto un'audizione in quarta commissione legislativa all'Assemblea regionale siciliana, incontrando l'ingegner Celia, rappresentante dell'ANAS. Questo in sintesi i risultati del colloquio avuto. Premettiamo ringraziando la quarta commissione legislativa dell'ARS per lo spazio che dedicano al nostro territorio. Per noi è davvero importante che nelle istituzioni entra la voce degli agrigentini costretti da decenni a una marginalità infrastrutturale che deve finire entro il 2025, anno in cui la nostra città sarà capitale della cultura. Grazie anche all'attenzione posta dal governatore Schifani, riferiscono i 3 consiglieri comunali di Agrigento, Zicari, Amel e Bongiovì, entro il 2024 dovrebbero chiudere praticamente tutti i cantieri in essere. Entriamo nello specifico: entro il 2024 termineranno i lavori sull'Agrigento-Palermo, salvo poi aprire i lavori puntuali, quindi poco rilevanti ai fini del traffico, sugli svincoli di Castronova e San Giovanni Gemini. L'Agrigento-Caltanissetta vedrà l'apertura della prima canna verso Agrigento già nei primi del 2024 e successivamente quello verso l'autostrada. Sui viadotti Milena e Maddalusa dovrebbero a breve terminare i lavori e anche sul viadotto Acregas è altissima l'attenzione. Ci auguriamo che alle parole sentite oggi seguano i fatti. E in merito alla tangenziale di Agrigento del costo di circa 2,5 miliardi e della chiusura dell'anello Gela-Castelvetrano del costo di circa 1 miliardo, le procedure sono in fase avanzata, per le tangenziali in fase di conferenza di servizi, per la Gela Castelvetrano in fase di dibattito pubblico che verrà condotto da ANAS. Sulle somme però sono ancora da reperirsi e qui lanciamo un accurato appello a tutta la deputazione, al governo nazionale e regionale: perché non utilizzare i fondi del PNR? Queste opere non entrano nel PNR, questo è il quesito finale che si sono posti i consiglieri comunali Zicari, Amel e Bongiovì al termine dell'audizione in quarta commissione all'ARS con il responsabile dell'ANAS, ingegner Celia.